Se muoio, sopravvivimi con tanta forza pura, che tu risvegli la furia del pallido e del freddo. Da sud a sud alza i tuoi occhi indelebili, da sole a sole suoni la tua bocca di chitarra. Non voglio che vacillino il tuo riso nei tuoi passi, non voglio che muoia la mia eredità di gioia. Non bussare il mio petto, sono assente. Vivi nella mia assenza, come in una casa. È una casa sì grande l'assenza, che entrerai in essa attraverso i muri e appenderai i quadri nell'aria. È una casa sì trasparente l'assenza, che senza vita io ti vedrò vivere. E se soffri, amore mio, morirò nuovamente.